Benvenuti, oggi è mercoledì 10 giugno 2026. Il sole sorge alle 5.34 e tramonta alle 20.48, la luna si leva all'1.52 e cala alle 15.22. Oggi la chiesa celebra la beata Diana degli Andalò. Il nome Diana ha radici antiche e luminose, deriva dal termine latino diviana e significa celeste, luminosa, divina. Nella mitologia romana è la dea della caccia, dei boschi e della luna, simbolo di indipendenza e forza naturale. Il 10 giugno si celebra la giornata mondiale per la distruzione di tutte le armi. Un appello globale che non riguarda solo il disarmo fisico ma anche la lotta contro le radici della violenza. Investire nella giustizia, infatti, nell'istruzione e nello sviluppo sostenibile è l'unico modo per costruire una società che non abbia più bisogno di difendersi con la forza, ma che si sostenga con l'inclusione. Compie oggi 67 anni Carlo Ancelotti, Re Carlo che non smette mai di stupire. È l'unico tecnico nella storia del calcio ad aver vinto il titolo in tutti i 5 principali campionati europei. Un uomo che ha saputo trasformare la pacatezza e l'intelligenza tattica in un marchio di fabbrica vincente. Prima come pilastro del centrocampo di Sacchi e poi come allenatore più titolato al mondo. Auguri anche all'attrice Tosca d'Aquino che festeggia i suoi 60 anni. Esuberante, simpatica icona della commedia italiana, il suo piripì nel film Il ciclone di Pieraccioni è rimasto impresso nella memoria collettiva, consacrandola come una delle interpreti più amate del nostro cinema. Il 10 giugno 1924 fu una delle pagine più buie della storia italiana. Il deputato socialista Giacomo Matteotti, che pochi giorni prima aveva denunciato con coraggio i brogli e le violenze fasciste, viene rapito e assassinato da una squadraccia. Il suo sacrificio resta ancora oggi il simbolo massimo della resistenza morale contro la dittatura. Lo sapevi che esiste una sorta di internet delle piante chiamata World Wide Web? Grazie a questa rete le piante possono scambiarsi sostanze nutritive, gli alberi più grandi aiutano quelli più piccoli all'ombra e lanciarsi segnali di allerta. Infatti se un albero viene attaccato da parassiti invia segnali chimici attraverso le radici per avvisare i vicini che iniziano subito a produrre sostanze repellenti per difendersi. Il 10 giugno 1829 nasceva una delle tradizioni sportive più iconiche al mondo, la sfida Oxford-Cambridge. Sulle acque del Tamigi si tenne la prima regata di canottaggio tra le due celebri università inglesi. Vince Oxford davanti a 20.000 spettatori, dando il via ad una rivalità che dura ancora oggi, quasi 2 secoli dopo. In inglese si dice "The early bird catches the worm", cioè l'uccello mattiniero prende il verme. È un invito a non procrastinare e ad agire con prontezza per cogliere le occasioni migliori. In italiano abbiamo un corrispettivo altrettanto celebre ed incoraggiante, cioè il mattino all'oro in bocca. Winston Churchill, un uomo che ha vissuto 1000 vite in una. Nonostante la vittoria nella guerra subì una cocente sconfitta elettorale ma non si arrese mai. Combatté contro il cane nero, la sua depressione, subì infarti e lutti ma tornò al potere a 77 anni. Tra passioni esoteriche e l'immancabile sigaro, Churchill è stato il simbolo della resistenza britannica, un matto per l'azione che ha guidato il mondo fuori dall'oscurità. E ci salutiamo anche oggi con la nostra amata frase del giorno. Sii il cambiamento che vuoi vedere avvenire nel mondo. Con l'augurio che ognuno di noi possa essere quel piccolo cambiamento positivo, oggi vi ringrazio per aver scelto il nostro almanacco. Io vi aspetto anche domani, sempre qui, puntuali come sempre. Una buona giornata dalla vostra Jaire.